profumo intervenne la più redenta delle mani a dissimulare l'infinito nella luce azzurra del tuo sembiante per sognare la tua pelle verconda tabernacolo dei miei desideri più eleganti e gioia che filtra attraverso il pudore del conopeo un gesto pulito scolpì il coraggio dell'idea più dolce nel fiorfiore della carne e sorse un profumo d'erica bambina nel cuore i miei occhi salparono per raggiungerti oltremare a dipanare la matassa del tuo corpo con l'arcolaio della vita